So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and you won't just begun. And so this is Christmas, I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, and what have we done? Another year over, and the new one just begun. And I'm so happy Christmas, we hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas, for black and for white. Con grande piacere abbiamo aderito all'iniziativa Presepe Social, la mostra dei presepi che si terrà a partire dal giorno 6 dicembre. Ogni anno, indipendentemente dalla mostra, a Pagliarelli viene realizzato un presepe proprio per dare quel senso di festività natalizia anche all'interno della struttura penitenziaria. È un presepe che è realizzato dagli stessi detenuti in collaborazione con il personale di polizia penitenziaria. In particolare la realizzazione proprio artistica e di costruzione del presepe è stata effettuata dall'assistente capo Romano Carlo, che ora vi illustrerà nel dettaglio tutte le fasi di realizzazione. Abbiamo realizzato questo presepe con del materiale riciclato. È composto da 10 pezzi, perché tutto assieme non si poteva realizzare. Questi pezzi sono stati realizzati con delle strutture in ferro e con delle ruote in modo tale che si possa trasportare.
I materiali utilizzati per realizzare questo presepe sono stati, appunto dicevo prima, del materiale riciclato, quindi del polisterolo, dei lenzuoli che sono in fuoriuso, bottiglie e quant'altro. E quindi niente, poi è stato ricoperto di gesso ed è stato dipinto, rendendolo molto simile a una pietra. Le case sono state realizzate con del polisterolo sempre, gli alberelli con dei vecchi materassi grattugiati, più del fil di ferro e niente, poi i pezzi di legno recuperati a destra e a manca, insomma, l'effetto neve con del polisterolo grattugiato a neve, cioè quindi molto finemente. Abbiamo una vasca che ci permette di contenere tutta quest'acqua per poterla riciclare tra la grotta e i fiumi che avete già visto. Quindi, come abbiamo visto, il presepe è realizzato a costo zero, tranne appunto qualche materiale, quindi con materiale riciclato. Volevo premettere anche che oltre al presepe nel periodo natalizio viene realizzato un percorso di luci natalizie all'esterno dell'istituto proprio per accogliere i familiari dei detenuti e quindi anche per loro, per i bambini in particolare, creare quell'ambiente natalizio anche all'interno della struttura. Gli stessi detenuti, sempre con il personale della MOF, realizza poi un albero all'esterno della struttura, realizzato tutto in ferro con appunto delle luci, nonché dall'altra entrata dell'istituto di recente realizzazione una stella proprio perché da là c'è l'altra entrata dei familiari che vengono a fare visita agli ospiti. Il Natale è per tutti, soprattutto, come dice il Papa Francesco, lo è in modo particolare per gli scartanti, no? Per quelli che la società isola, emargina, per quelli che la società tuttora vede appunto come se fossero chissà che cosa, in modo particolare ecco, i carceranti, e quindi appunto anche Gesù è venuto anche per loro, no? Come dice lui stesso, sono venuto a liberare i carceranti, ero in carcere, siete venuti a visitarmi, quindi anche il Natale e il presepe per i carceranti diventa da un punto di vista umano certamente un peso, perché essendo che ogni uomo ha le sue radici, la sua provenienza, quindi c'è un ricordare le proprie provenienze, le feste che sono motivo di aggregazione, e quello che è stato fatto anche dal carcere Pagliarelli, mi sembra, no? E anche questo ecco, presepe e che viene esposto qui, è anche un forte messaggio che viene mandato alla società, quale? Di non dimenticarci di loro, perché qual è poi alla fine la finalità delle carceri, è di recuperare il soggetto affinché possa essere nuovamente reinserito nella società, quindi non è che chi ha sbagliato ha finito per sempre, perché se questa è la mentalità siamo fuori ovviamente, ma dobbiamo recuperarlo per essere reinserito nella società affinché possa ritornare ad essere membro attivo di questa società. Chi ha sbagliato paga, ma non significa che poi è finito per sempre, quindi questo è molto anche importante. Quindi grazie anche a loro per questo presepe che hanno realizzato, perché ci ricordano che esistono anche loro. Quest'anno è il primo anno che noi ci presentiamo qui a Bagheria per portare il presepio come segno natalizio. Poi ovviamente questo è stato realizzato con l'Interforze, che ultimamente abbiamo fatto un protocollo d'intesa fra Carabinieri, Polizia di Stato, Guardia di Finanza e l'ANPE, Associazione Nazionale Polizia Penitenziaria, di lavorare insieme in vari progetti che porteremo avanti. E quando abbiamo preso lo spunto di venire a fare una manifestazione a Bagheria del presepio social, a questo punto io mi sono sentito doveroso di rivolgermi all'amministrazione e richiedere una collaborazione di qualche presepio realizzato. Il presepe è intrasportabile, come si evince sul video, quindi si doveva fare una ripresa, ho chiesto l'autorizzazione.
in quanto allora, devo ringraziare principalmente al provveditore regionale della Sicilia, dottoressa Ciccia Calendrini, poi di conseguenza la dottoressa Vanzane in qualità di direttore dell'istituto e al comandante di reparto dalla casa circondariale di Pagliarelli Palermo, il dottor Giuseppe Rizzo, commissario capo coordinatore. Quindi una grande soddisfazione che abbiamo portato noi come AMP sia la polizia penitenziaria, perché l'associazione, che cos'è la nostra associazione? Tramandare il passato, il presente e il futuro dell'arma della polizia penitenziaria, che in altresì molta gente sconosce la polizia penitenziaria, i compiti che fa sia in istituto e fuori dell'istituto. L'Associazione Nazionale Polizie di Stato di Bagheria e Palermo è il primo sindacato di polizia in Italia, che è il SIULP, insieme alle altre associazioni sia di categoria, quindi Carabinieri, Penitenziaria e Guardia di Finanza, ha realizzato questa bellissima iniziativa. È un presepe social, ovvero un presepe che viene realizzato per esprimere il significato, il valore di ogni associazione, che condivide con me il motto che porto avanti da tempo, che è in rete. In rete appunto significa collaborare tutti per un unico obiettivo, legalità e sociale. L'aver fatto partecipare, l'aver conosciuto i colleghi dell'istituto penitenziario Pagliarelli, l'aver conosciuto la realtà anche dei detenuti, perché io dico che il Natale è per tutti e quindi è giusto che anche i detenuti degli istituti penitenziari che realizzano il presepe o le altre coreografie natalizie, è giusto che le facciano conoscere ai propri familiari, ai propri figli, e i figli devono capire che i loro papà comunque credono ancora nel Natale e credono ancora nella tradizione del presepe, perché solamente così anche i figli possono realizzare questa tradizione nell'abitazione. È una bellissima esperienza oggi è il primo anno che realizziamo questa esperienza, ma abbiamo avuto presepi come le scuole elementari, che ha realizzato il presepe fatto con i rotoli di carta igienica, ma che ha voluto dare a ogni personaggio del presepe il nome di un eroe morto per mano della mafia. Falcone, Borsellino, Nini Cassarà, Gio Petrosino, Boris Giuliano e tanti altri. Questi sono significati. Abbiamo la scuola all'interno dell'oncologico pediatrico che ha voluto realizzare un presepe fatto con il materiale fuori uso utilizzato, le medicine, le flebo, i piccoli cateterini che vengono appunto utilizzati per la terapia dei bambini. Ecco, non dobbiamo più parlare di altro, questo è il vero significato di questo presepe social, perché organizzare una mostra di presepe lodevole, bellissima, non ci vuole niente, basta trovare una location e tante persone che spendendo soldi fanno il presepe più bello. Il nostro non è il presepe più bello visivo, ma il nostro è il presepe più bello, emotivo e pieno di valori. Grazie a tutti che avete partecipato appunto a questa bellissima iniziativa. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Sì, questo presepe è stato realizzato dai bambini dell'oncoematologia pediatrica di Palermo. Abbiamo utilizzato tutto materiale medico, di medicheria, e quindi i personaggi sono stati realizzati con le bottigliette dell'immunoglobulina e i vestiti realizzati con le mascherine. Li hanno dipinti i bambini, le montagne, le grotte sono state realizzate con i contenitori reniformi dove i bambini a volte vomitano, dove vengono messi i medicinali, la stella cometa fatta con i cateterini, insomma è stato riciclato tutto il materiale possibile che abbiamo reperito in medicheria, dai calzari alle mascherine, le palme sono state fatte con le mascherine, le casette con le scatole dei medicinali.
Questo presepe è stato realizzato in collaborazione tra l'ASLIT, l'associazione ASLIT e la scuola in ospedale. Ha un valore sociale e ha dato anche la possibilità ai bambini di lavorare, dipingere, di passare un momento che li ha distratti dalla loro malattia, perché il nostro compito in ospedale è proprio quello di fare vivere altro ai bambini, farli andare oltre la malattia, e il trasformare il materiale medico in materiale che potesse servire per il presepe è stata questa un'occasione per poter fare vivere più serenamente il loro momento in ospedale. Libera di vivere di Barbara Bartolotti oggi porta la sua testimonianza anche qui per la violenza sulle donne, ma ci occupiamo anche di bambini, di disabili, di anziani, anche di uomini. Qui nel nostro presepe abbiamo voluto rappresentare una parte di donne e di bambini che sono rimaste vittime. Dall'altro lato abbiamo queste donne che viaggiano verso la giustizia affinché arrivino le pene certe. Io mi chiamo Same, ho origine tunisina, vivo in Italia da diversi anni e con l'aiuto dell'educatrice abbiamo realizzato questo presepe. Il villaggio, come vedete, è abbandonato e le case sono tutte vuote perché tante persone hanno lasciato le loro terre per tentare di avere una vita migliore in altri paesi, attraversando prima il deserto e poi il mare. Sono i viaggi della speranza dove tanta gente perde la vita. E anche le barche non sono nuove, ma è un relitto perché il viaggio viene affrontato con delle navi vecchie. Io mi chiamo Aya, ho origine tunisina e anche io vivo in Italia da diversi mesi. E infine volevo aggiungere il significato che diamo noi al presepe, cioè all'interno del relitto c'è il presepe che per voi cristiani rappresenta la Sacra Famiglia, mentre per noi rappresenta la grande famiglia italiana. Poi che ci ascolta. Poi alla fine questo disegno, tutte le nostre mani vicine perché ci aiutiamo a vicenda, se esprimiamo amore possiamo raccogliere tanta gioia. Questa sì è una notevole iniziativa del presepe, è vero, perché ci aiuta anche a recuperare quello che sono le radici e il significato del presepe, che come ho detto poc'anzi è stato inventato da San Francesco di Assisi nel 1223. E in questo momento storico, come ricordavo ancora, recuperare le radici, l'identità ci aiuta ancora di più ad aggregarci e a stare insieme, proprio perché il presepe e questi presepi sono veicoli, fiumi di grandi comunicazioni di valori, di riflessioni, di tante cose. Ci aiutano anche e soprattutto a leggere il momento storico, la storia di oggi, questo momento di grande confusione dove forse facciamo anche fatica a trovare la strada giusta, e il presepe ci rimette nella strada giusta, che è quella appunto di Dio che si è fatto uomo e quindi che ha raggiunto l'uomo, e di guardare l'uomo non come un nemico ma come un fratello, perché costituiamo un'unica famiglia. Quindi in Natale, come ogni anno, in modo particolare quest'anno, poiché citavo anche la lettera del Papa ad Mirabile Signum, è molto significativa, bella, perché ci aiuta a recuperare o a riscoprire quella che è la dimensione umana. Come qui stiamo vedendo, è un momento forte di grande aggregazione, di condivisione, no? Di quel calore umano che si sente, che tu percepisci, che ti penetra, che ti rapisce, perché abbiamo di bisogno di tutto questo. In un mondo in cui sempre più diventa virtuale, questi momenti reali ci aiutano molto, ma molto. I momenti social e il mondo di internet è un mondo bello, ma bisogna stare attenti ai pericoli che ci sono. I pericoli oggi sono in modo particolare questo isolarsi, no? Questo, come dire, tirarsi fuori dalla realtà. La realtà è questa, quello rimane sempre un mondo virtuale, e se quel mondo oggi ci assorbe sempre di più, facendoci dimenticare del mondo reale, allora diventa davvero un pericolo. Quindi abbiamo di bisogno di questi momenti di aggregazione, di contatto, di sentirci, di guardarci anche negli occhi, no? Di poterci ancora toccare e sentire l'odore di chi mi sta accanto. Il mondo virtuale tutto questo non lo può fare, perché appunto è virtuale, quindi nonostante la sua ricchezza, bellezza, valore che hanno i social, però dobbiamo stare molto ma molto attenti. Abbiamo realizzato questo presepe in collaborazione con i vari docenti e gli allievi
un presepe appunto a tema con i nostri corsi, appunto parrucchieria, osa, pasticceria, cucina. Ogni singolo elemento rappresentato nel presepe appunto rappresenta noi. Abbiamo delle sculture di cioccolato, pan di zenzero, casette varie, rappresentato anche con articoli facenti parte del corso OSA, rossetti appunto dall'altro lato, vari articoli insomma che rappresentano quello che è la nostra scuola. Abbiamo voluto accomunare tutti quelli che sono le idee dei nostri allievi, dei vari corsi in un unico contesto, quindi creando proprio un'idea comune per dire che il Centro Sull'Aurora è insieme nella realizzazione di questo presepe, in modo da poter realizzare qualcosa di unico, ma che contestualizza tutti quanti in un unico contesto appunto. E noi volevamo partecipare fortemente a questa iniziativa bellissima che è quella del presepe social, proprio perché l'Aves presenta tutto l'anno il senso del Natale, che è quello di donare, ma soprattutto di donarsi. Infatti i nostri volontari donano il proprio tempo e le proprie competenze agli altri ogni giorno, ed è grazie a loro che possiamo realizzare bellissime iniziative, e come si realizzano tutte le altre associazioni di volontariato. E infatti auguriamo a tutti un sereno Natale e grazie per averci invitato a questa lodevole iniziativa. Una lodevole iniziativa, l'inaugurazione dei presepi, perché rappresentano la nostra storia, il presepe, la nostra famiglia, la nostra comunità. Abbiamo voluto aprire i palazzi della città, Villa Cutò, a tutti, alle scuole, alle associazioni, l'associazione delle forze armate, perché abbiamo necessità sempre di fare rete, e l'occasione del Natale è un'occasione per continuare a fare rete, volgendo lo sguardo a chi sta meno bene di noi, a chi vive in condizioni di difficoltà e di sofferenza, e poter guardare appunto e vedere il presepe e veramente ricordare le nostre origini e l'unione familiare, che è la cosa più importante. Il Natale è per tutti, infonde sentimenti positivi all'interno di ognuno di noi, anche dei nostri cittadini che stanno scontando la loro pena per aver sbagliato nella loro vita passata, sperando che il carcere rieduchi alla vita futura e possa sicuramente, anche attraverso opere come quelle della realizzazione del presepe, insegnare a coloro che lo occupano e dare a coloro che lo occupano una nuova possibilità di riscatto. E per questo ringrazio tutti coloro che hanno organizzato quest'oggi iniziativa, tutte le associazioni che hanno raccolto l'invito rivolto da Peppe Puleo, dall'Associazione Nazionale Polizia di Stato, la Polizia Penitenziaria, la Guardia di Finanza, le tante associazioni che lavorano nel sociale, che ogni giorno trasmettono per noi dei valori positivi e dei valori che oggi la vita effimera di tutti i giorni purtroppo spesso mette da parte. Mi ha colpito tantissimo vedere il presepe realizzato dai bambini del reparto di oncoematologia, con lo scarto dei materiali, dei medicinali, delle flebo, perché questo è veramente il segno che dobbiamo resistere aggrappati ai veri valori autentici della vita, e solo così si può andare avanti resistendo in una comunità che spesso si sgretola, e invece manifestazioni come queste, ecco, ci aiutano a ritrovare il vero senso di comunità che va ritrovato e mai smarrito. La mostra durerà per tutto il periodo natalizio e sarà visitabile a tutti i cittadini negli orari di apertura di Villa Cutò. Hanno partecipato parecchie associazioni, quasi una ventina di associazioni, e quindi un lavoro di cucitura del territorio che è stato portato avanti veramente con molta parsimonia e con molta attenzione, perché ovviamente abbiamo voluto riscoprire questo senso di comunità a costo zero, perché qualsiasi realizzazione è stata fatta e poi è stata sostanzialmente consegnata e donata per l'esposizione. Sugli alberi sento le voci di questi 1000 anni che stanno andando via. Ho bisogno di una magia, ho bisogno di una magia. Se no che Natale, se no che Natale è.